infatti che va una merda oggi si sentiva bene va una merda guarda che ma cioè non ho dovuto prendere armi due volte come devo fare buttala buttala vado io pensavo non ci credo ma sei un coglione ma come sei un coglione ma è campania morfeus porca vince dai oh che due coglioni ci voglio prendere corazza trovata come salvarla qualcuno prenda questa maschera dai venite qua che facciamo le armi va